Signorina, per qualche minuto non voglio essere dito sbatto, eh. Bene, avvocato. Pronto, passerotto. Buongiorno, amore, sono io. Senta, questo scherzo sta diventando assurdo e volgare. Ah, come devi essere bello quando ti arrabbi. Guardi, potrei arrabbiarmi veramente, eh? E chiamare la polizia! No, no che non lo farai, passerotto. Nessuna donna può restare insensibile a un amore sincero. Ecco chi sono. Un uomo tanto innamorato che vorrebbe stringerti forte fra le sue braccia. Oh, ma questo deve essere un pazzo! Un pazzo o un vecchio porco! Enrico, non ho sonno. Leggi qualche cosa. Enrico. È l'ultimo numero, cara. Dove vai? 87, torno subito. Enrico, bevi alla svelta. Solo augurarti la buonanotte. No, no, non irritarti, non dirmi brutte cose, passerotto. No, non sono matto, sono tanto innamorato di te. E non riesco a dormire se prima non ti dico che ti amo. Ti amo. Ti amo. Ti amo. Tu? Oh. Ciao, passerotto. Passerottino mio. Oh no. Sempre aperte, queste finestre, Valeria. Vuole da me questo pazzo? Ma cosa vuole? Ma non ci sono dubbi, figuriamoci. Se pensi che tiene nel portafoglio la fotografia di Golda Meir. Ma no, no, per lui la donna diventa desiderabile. Ha 70 anni. Ma che ne so, gerontopide, gerontologo, vatte la pesca. È molto che aspetti Carlo? Sì, è molto, ma non sono Carlo. Fammi entrare, passerotto, no, lasciami entrare. No, se ne vada, mi lasci stare, sono una povera vecchia. Sei meravigliosa, non aver paura di me, non voglio concupirti, io sono pazzamente presa. Ma cosa vuole da me? Io potrei essere sua nonna. Voglio un bacio. Sono giorni che penso al fuoco delle sue labbra. Ma perché dovrei baciarla? Non siamo neanche parenti. E poi, perché mi dici tu? Ma perché ti desidero? Giorgio. Ma no, non sfuggirmi, devi essere mia, soltanto mia. Sarà bello, vedrai. Ma non guardarmi con quegli occhi di gazzella ferito a morte, povero passerotto, passerottino mio. Guarda, guarda, ti ho portato in inglese. Oh, come sai che mi piacciono i marron glacé? So tutto di te. Esperia. È un liquore che ho fatto con le mie mani. Uva, fragole e marena.
È un liquore analcolico, me l'ha segnato la mammina. Mi prometti di fare il bravo ragazzo? Hm? Di non toccarmi neanche con un dito? Promesso. Al nostro amore. Oh, che occhiacci da diavolo che hai. Pensero di dormire. Passerotto, dimmi la verità. Quando è stato l'ultima volta che... L'unica volta. Durante la guerra. 1940? No, 1915. Era un capitano austriaco. Lo amavi? Alla follia. Disertò per me. E lo fucilarono. Pum, pum, pum. È terribile. È sferio. Tu lo ami ancora? No, un amo te, Enrico. Oh, Enrico. Oh, Enrico. Oh, Enrico. Oh. Hai capito, Valeria? Enrico! E Stevia? Ma che ci fai tu qui? Che faccio qui? Ma che ci fai tu piuttosto? Ah, sì, sono passato a trovarti. La mattina sono sempre fuori di casa e tu lo sai bene. Lo so, ma passavo da queste parti e pensavo... Pensavo. Che... Almeno sii sincero e di' la verità. Sei venuto perché sapevi che Valeria era sola in casa. Non vai a scherzare, è quasi una bambina. Vabbè, però da domattina porto Valeria con me a fare la spesa. Oh, Corinne, come bella stai? Che sei. Ma sei un amore, ti trovo benissimo, anche sai? Tu. Cara, abbi pazienza, ma ho dimenticato i soldi. Aspettami qua. Passerò il cielo mio. Oh, che bello.